Sono nato, ahimè, il 4 ottobre 1845 a Forlì, ma la mia vera patria è Sant'Alberto, al nord di Ravenna, dove i miei avi hanno sempre vissuto. La ragione per cui sono nato fuori dal nido paterno è questa: il mio paese non era che una lunga strada fangosa tra due fila di casupole. Fuori, dove ora è la campagna fiorente, non erano che stagni e paludi, focolai di malaria. Potete dunque immaginare anche il resto. Potete immaginare come si andasse in fatto di medicina e di ostetricia. Mia madre aveva avuto un primo parto difficile, era di ottima famiglia di Forlì, e quando io mi avvicinai si ricò presso i suoi per i soccorsi dell'arte, se ce ne fosse stato bisogno. E il bisogno ci fu, perché il chirurgo mi levò col forcipe e ne ho ancora la cicatrice sul piede sinistro. Vedete che fin dalla vita intrauterina avevo giudizio, al mondo non ci volevo venire. Ascora Rexel e Olindo Guerrini nei suoi ricordi autobiografici. In doc le dice che l'Eneid a Furlè molò le Zatalbert perché la sua famiglia era Zatalbert. E nel dialetto di Sant'Alberto Olindo Guerrini compone quei sonetti romagnoli i cui personaggi fanno parte ormai dell'immaginario collettivo di tutti noi. Olindo Guerrini individua in un'osteria della vecchia Ravenna il luogo ideale in cui mettere in scena i propri personaggi. Questa osteria si trovava fuori di Porta Adriana, cioè verso Faenza, ed era tenuta da un'ostessa che da tutti era conosciuta col soprannome la Zabarrione. All'osteria arrivavano da tutto il borgo di Porta Adriana, da una via in particolare che si chiamava la Vallona. Eid beva la Canaina e de Marascò, e Marascò era un vino meridionale che la Zabarione dal compreva senza paghia e dirsi, cioè senza sdasiel. E gli avventori della Zabarione ne bevevano più per la quantità che per la qualità, e in una settimana si beve una cangiata, che era una grande botta. Burdel, se ne savi la Zabarione la staseva in te port porta in Dariana, e la vendeva la canaina buona senza sdasie mai marascò in Dugana. Da lui andava i contadini in sacone, e era testa de bord senza gabbana. Usier duseva tutta la valona e sbeva una cangiata in una stmana. Lì la puretta l'era una grassona, con un cul che pareva una capona, e la faccia più tonda che nella lona. E la sera cavaldo una scarena, la surnaceva puorca busarona, con dal scurez a baionetta in cana. S'le morte, mo che cas, mo che mi di, le morte sotto pepa che sarà la bisinella di nuventen in dri, quid che i priti scastreva com che va. In chi tai pal sciuptel voleva vi, e allora d'no a sbarandlenia in ca. Molì la neva verta l'ustari in futenda s'de pepa et chi cal fa. Mo una sera puretta clerimpì, un ocula pagheva e fatto sta chi gli sparè una pala per di dri, e fu dalla finestra e tutti sa che la nera una sciuptea direta lì, mo in tut per sbali lì l'endia da là. Dopo la tragedia da sciuptea in Tlascaina l'esercizi l'andea la gran putena, tut che gli eredi per non dei in Arvaina i vindefen all'ultima damigena. Chi se la ricorda? La sopa carateina, o quel sarcofag dell'epoca romana, la memoria però della sugra scena, per cui un è un panzon, le vive scena. Le par quest, che io tu alta su persona, prurdista bella tela di mezzaluna, mo intenzio di insultela a nonni sona. Sul pec offende, la parezza ingana, un scherzo le un scherzo, e puli lampardona sotto la terra e l'erba e il ti una spana. E in questa rea incontrai tot
tot qui che esireva per Ravenna da loro. Allora, nella Ravenna di quel tempo, siamo fra 8 e 900, le famiglie della grande borghesia e della nobiltà avevano i domestici, avevi i camarier. E avevi un camarier d'una signora che levò sa spas, cioè è rimasto disoccupato, perché la sua padrone, con cui diceva allora, l'ha decumbiera, cioè lo ha licenziato. E lui spiega agli altri avventori dell'osteria le ragioni per cui la sua padrona l'ha licenziato. La mi padrona, prema d'andea leat, la scavella pirocca e la dintire. E cult cavecce e i gumiscel del tet, la pareva un cadaver che rispire. Zale da squacciareale, et che traplet, che va in pilgrinaggio con la bandire. Ma una sera in camise la m'ha detto: vieni al mio seno, abbraccia la tua Elvire. Me un caschiadò se mondo la paura, e per scavemla con abilitea, ai des l'è proibito per natura, perché da ragazzuol i m'ha castrea. E lì la fa: povere creatura, ti compatisco. Bamo, l'am da se compiere.